I find it very, very interesting, and this year especially because there's a focus on China. And then for me, it's a fantastic opportunity to get to know people and your culture also. Sono molto interessata alla cultura cinese anche per portarla in Italia e sul mercato europeo. Penso che sia molto interessante guardare quello che si fa in Cina anche a livello di storie classiche o un modo di vedere certe cose e portarle in Italia. 这个展会的话，就是让我们中国的企业走出来，也看到了这些欧美国家它对我们整个图书行业的一个需求，对我们回去提升品质啊、提升服务啊，包括我们的整个书本的一些设计啊、美感都有所提升。我的期望就是希望我们中国的图书能够走向全世界，也希望就是国外的孩子看到我们中国一些设计元素的一些书本。